Musica Dai Basilio sbrigati Menare menare Guarda che quella va indietro di dieci minuti Il bambino è puntuale invece Via via Il capricorno è un segno di terra E prova una forte attrazione Verso la donna scorpione Per lei Sarebbe capace di qualsiasi stronzata Ecco Era ora Come sei carina la mattina Ma cosa fai di notte? Le flebo? Senti un po' Ma di che segno sei tu? Come? Ho detto di che segno sei? Quando sei nata? Il 25 settembre della bilancia Dovresti saperlo no? La bilancia non è un segno di terra Tra i quali non provo nessunissimo interesse Ehi Basilio ricordati le 1300 della spesa Cosa? Anzi 1400 Guarda che questa fuga di capitali Mi sta facendo veramente girare i coglioni Dai sbrigati a prendere il caffè Sono le 4 e un quarto 4 e un quarto 4 e un quarto Non vedo l'ora di morire per fare una bella dormita Questo caffè è bollente Se uno si scatola la mano E poi è cattivo Non mi piace Ogni due etti cosa ti danno? Un appartamento? Ecco la frittata Senti un po' Perché un giorno o l'altro non perdi la testa e mi fai due uova sode? Sono dieci anni che mi fai la frittata Ehi che vuoi che ti metta nel pane? Il brodo? Con questo mestiere che fai sempre fuori a lavorare Se almeno ti facessi prestare quei 5 milioni Potremmo prendere in gestione la tabaccheria del Zairo Smetteresti di fare il pendolare E staresti sempre qui con noi 5 milioni Ma non sai che con i 5 milioni Io organizzo il giro d'Italia Ti organizzo No Chi mi ha toccato la bici? E chi vuoi che te l'abbia toccata? Hai chiusa chiave? Ma se ci sono impronte digitale sul cerchione Chi mi ha toccato la bici? Sempre a pensare alla bici Pensa piuttosto a trovare i 5 milioni Guarda che un giorno o l'altro prendo te e i bambini Vi sputtano davanti a tutto l'ambiente Chiaro? Giuro che un giorno o l'altro vengo a casa all'improvviso E faccio il processo alla tappa Gesù, Giuseppe, Maria Fatemi avere una tabaccheria Fra i quali anche a rate Oe, ciao Ciao Andiamo già da oggi, eh? Sì, dai Come se fosse un amichevole Sì Pedale agitato stamattina, eh? Eh, l'ora legale Mi blocca tutto il metabolismo Metabolismo? Oe, ma da un periodo a questa parte Dici di quelle stronzate che non ti capisco Cosa fai? Mi succhi la ruota? Dai, passa Ah, dai Ricordati che nello sport È come nel ciclismo Sì Tra i quali l'importante è partecipare Io me lo ricordo Però guarda che c'è sempre tu che tenti l'allungo È di sorpresa È per sempre di quelle vigliacate che... Hai visto qui? Dove? Butteranno giù tutto Lì, lì, lì dietro Ehi, vigliacco Tanto ti riprendo Leale Beh, ma oggi il Basilio non si vede Eh, avrà forato Eccolo là Dai Forza, mozzo Dai, il Basilio Che te lo fai? Forza, mozzo Visto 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 Ti travolgo Sto andando il Massimo Visto Cato, massimo E si spara dentro tutti gli antibiotici Vado, vado, che io ti brucio quando voglio Brocco Madonna, che volo, eh Oè, Basilio Quindi sono finita di rompere le bale Cioè? Tutte le mattine con questa storia della bici nell'armadio Ma dove vuoi che la lasci? Il baglietto di argento atmosferico No, non esco lì Altreenu Voi in capostazioni siete tutti uguali Non avete il senso della proprietà privata Ecco Scopa, bene, ho vinto Dai, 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 500 lire, dai, dai, fuori, fuori, fuori i soldi Dai, fuori, dai, oi, presentarsi, eh Fuori sti soldi, eccoli qua, bene Dai, dai, la tira, sono di vincita Ho bisogno di parlarti Ma adesso, dai, sto giocando, su È per un avvenire radioso Eh, ma che rompiballe, ma cosa c'è? C'è da parte qualcosa tu o no? Ma cosa vuoi chiamare da parte? Due transistor, le cambiali del frigo, non filo di speranza No, ma dicevo i liquidi, c'ho bisogno di 5 milioni Uè, hai bisogno di 5 milioni? Uè, e Ross Federer chi ha bisogno di 5 milioni? Adesso tu glielo riprendi, e dopo lui ti mi dà Sì, sì, ho bisogno di 5 milioni, perché? Che cosa ho chiesto? 5 milioni Sì, perché io voglio comprare la tabaccheria del Zairo Io non voglio mica morire in treno come voi, chiaro? Io mi prendo la tabaccheria, sto in casa mia tutto il giorno Sigarette e cica americane, chi le vuole pagare, chiaro o no? Dammi sti soldi I 5 milioni non te li do Vabbè, allora faccio da solo, faccio un investimento In buoni tesoro, petrol dollari Li metto giù a Pontecchiasso in Svizzera E poi vi faccio vedere io come si fa fare Ostio, che treno di signori, che benessere 5 milioni, come se avessi chiesto la vita Putana Eva, che modi dicono Dove va lei? A Monte Carlo? batllo te lo